Preghiera della sera Il calare della sera, oh Padre, ci ricorda la fine della nostra vita, quando saremo chiamati a lasciare questo mondo e ad entrare nel tuo regno per essere sempre con te. Fa che questo momento ci trovi pronti, degni di incontrarti nella tua gloria e nel tuo amore. Amen